Ultima giornata Summer Cup, Martarelli Wind contro Vecchi Lion, risultato 0-0. Tartaglia adesso, tiene il pallone, poi tira su Variale. Tartaglia per Pistone, il dribbling di Pistone. Capicano, torna sui propri passi, poi perde il pallone, il dribbling, poi Riccardo Roscigno. Luca Roscigno per Tartaglia, centralmente per Pistone, poi buono il passaggio ancora per Riccardo. Il dribbling. Il gol di Tartaglia, il risultato 1-0 quindi. Tiro, tiro Scigna, finisce sul fondo. Pistone, lo stup, poi il passaggio sbilenco. Anziata la palla lateralmente, finisce in fallo laterale. Tartaglia, ancora per Roscigno, poi ancora Tartaglia. Imposta. Rapicano. Per Pistone, alza il pallone all'incirca di Luca Roscigno. Schizza di testa ma stoppa il portiere. Ancora Variale. Passaggio lateralmente. Il tiro ribattuto. Poi Riccardo Roscigno, il dribbling buono. Il tiro si stende, il portiere dei vecchi Lion. Palla in pallo laterale. Riccardo Roscigno, il dribbling, si allarga poi col pallone lateralmente. Capisce fallo. Gli diamo qui il collega.